Ogni mattina il mio devoto cane, presso la sedia silenzioso, aspetta finché io lo saluto con un colpetto. Al ricevere questo tenue omaggio di gioia il corpo suo tutto trasale. Fra tutte le mute creature lui solo, penetrando il velo del bene e del male, ha visto l'uomo nella sua interezza, quell'essere per cui può dare la vita contento. Cui senza secondi fini può riversare amore da un opaco sentire che a stento trova la via verso il mondo della coscienza. Quando vedo l'offerta di questo muto cuore, supplice del suo stesso bisogno, immaginar non so quale raro valore la sua saggezza pura trova nell'uomo. Col suo tacito sguardo, patetico, smarrito, quel che afferra non può esprimere in parole, ma per me rivela il vero significato dell'uomo nello schema del creato.